Allora, siamo ritornati, Marchetto, della parola a lei. Sono venute fuori diverse cose anche interessanti, come, visto che cerchiamo le soluzioni. Sì, beh, di carne al fuoco ce n'è molta. A volte mi viene anche da ridere per drammatizzare, perché qui c'è l'incendio e stiamo cercando di risolverlo con l'innaffiatoio riempito di benzina. Allora ne spostiamo un po' di qua, un po' di là. Diciamo le cose come stanno, perché l'endorsement del sindaco al rappresentante del PD mi suona come una sorta di campagna elettorale. Allora, per carità, non dire cose in più. Allora, non dirlo per cortesia. Allora, per cortesia non dirlo. Per cortesia non dirlo. Io faccio l'amministratore e sono la lista civica e non faccio quello che tu dici. Allora, per cortesia. Allora, sì, il problema vero è che chi ci ha governato fino ad oggi, tutti questi anni, il problema c'è stato, ma purtroppo perché loro non riescono a risolvere? Poi dicono, ma il 5 Stelle, gli ultimi arrivati si prendono tutte le colpe, no? Allora, intanto diciamo le cose come stanno. Siamo d'accordo che l'80% sono clandestini? Siamo d'accordo che l'80% di questi clandestini sono carburante per le cooperative che continuano No, non siamo d'accordo. Sì, ma siamo d'accordo. Tu non sei d'accordo perché tu prima ti è scappata e hai detto per fortuna fatturano, hanno di bei fatturati le cooperative. No, per fortuna danno lavoro un sacco di gente e rispondono laicamente al problema. Io credo che come l'Italia, un paese che doveva essere green completamente, il governo ha fatto campagna elettorale per le trivelle, eccetera, eccetera, fregandosene del referendum, quindi stiamo andando dalla parte opposta del mondo, no? Noi siamo contrari a tutto. Allora, nel momento in cui c'è questo problema, allora loro dicono adesso stiamo facendo. Bene, adesso quando? Domani devi risolvere, domani tu devi prenderti e andare in Africa e sistemare domani per il discorso di riammissione. Perché domani? Perché il cittadino dice, scusa, i problemi veri sono il lavoro, manca il pane alla gente e adesso voi state andando dalla gente che è nauseata di questo sistema, no, che per voi è ancora rivitalizzabile, la gente non ne può più, è stanca e andate lì dai nauseati, tieni qua le calecca. Ma non lo vogliono più le Lecca e la prova lampante è che al referendum ultimo sono andati tutti a votare contro questo governo. Sì, perché sei come la carta moschicida, tutte le mosche vengono là. No, è il governo. Stamattina c'era la circonvallazione piena perché è successo un incidente su Bologna, ok? Quindi questo ti dà il segno tangibile, immediato, che un evento, come si diceva una volta, un battito d'ali a New York provoca una strage a Pechino, no? Il paradigma è la complessità. Quindi non è pensabile che ci sia la volontà di uno. Ma ascolta. La Slovacchia ha fatto un referendum, ha minacciato di farlo, poi non so come sia finita, ma pochi giorni fa minacciano di fare il referendum per rifiutare la parte di migranti che l'accordo hotspot fatto in Europa doveva dare loro. Com'è possibile pensare che ci sia il complotto di tutti contro i poveri italiani? C'è un problema complesso che va risolto, ognuno facendo la sua piccola parte. C'è che nel momento in cui capisci che le cose non vengono risolte e hai la prova lampante che dentro c'è la criminalità organizzata che ci mangia con queste cose qua, allora non hai un governo libero di fare le scelte libero di fare quello che vogliono i cittadini, perché scusa, se le cose non vengono fatte cosa bisogna fare? Siamo un popolo in cui un CT della nazionale perde e pareggia 2 partite e chiede le dimissioni e noi dovremmo star qui ancora ad accettare le promesse di chi ha fallito fino adesso. Ragazzi, avete fallito, ragazzi, siete andati a fare l'ultima cena da Obama, avete capito che lì è stato chiuso un ciclo anche di politica estera fallimentare, perché Obama, premio Nobel per la pace, è quello che ha fatto più guerre di tutti, no? Allora, noi cosa facciamo? Diciamo stop alla vendita di armi ai paesi dove creano che ci sono le guerre civili in atto, diciamo stop. Invece perché non si dice stop? Perché ci sono le lobby degli armamenti, ci sono tutte le lobby che sono dentro ai palazzi e ve lo posso dire perché i nostri rappresentanti li hanno visti, i lobbisti sono dentro lì e vi dicono ragazzi questa cosa non la devi far passare perché è carburante per noi. Allora cosa si fa passare? Si fa passare che il problema sia l'immigrato. Allora c'è oggi sulla Repubblica e sul Corriere della Sera il cittadino percepisce l'immigrato come il problema,
ma non la criminalità organizzata che la gestisce. Quindi ha capito, stiamo spostando, stiamo facendo il gioco delle tre carte e non ne veniamo fuori. Dobbiamo dire, ragazzi, vogliamo risolvere il problema da domani? Si può, entro una settimana è risolto. Perché si può fare? Perché hanno dimostrato che loro i 20 miliardi alle banche per salvare i loro amici li hanno destinati in 2 o 3 giorni. Cioè le cose si possono fare, come si può fare anche su altri ambiti, ma non le vogliono fare. Continuiamo a dare fiducia a queste persone? Benissimo, andremo tutti via noi, lasciamo qui l'Italia a voi e agli immigrati. Il sindaco, poi Bressa. Volevo dirti, Marchetto, che la mia opera è un tentativo di dare elementi di conoscenza. Sabato mattina avevo a Cona delle esponenti del tuo partito, un senatore, una deputata, una consigliera regionale, molti consiglieri provinciali che sono venuti a Cona e ho dato molte informazioni. Certo. E sto cercando di fare dei tavoli dove che partecipano tutti quelli che vogliono risolvere il problema. Il mio non è un ragionamento che io cerco quella parte politica o l'altra. Io sono aperto a tutte le parti politiche che vogliono prendere decisioni dopo aver comunque analizzato gli elementi. Quando viene da me un console di Milano degli Stati Uniti col proprio assistente, è venuto preparato da me. È venuto preparato per rispetto, prima ha voluto conoscere tutto e poi mi ha detto io voglio sapere quello che sta succedendo qui, per cortesia sindaco mi dai gli elementi perché per noi prima di prendere decisioni o di esporsi vogliamo prima imparare. Questo è il meccanismo che deve comunque formare ogni persona che voglia fare politica, l'analisi dei dati. Quindi secondo sul lei c'è un territorio. po' su tutti gli ambiti, non solo, su tutti gli ambiti. Molto di più quando che tu puoi tranquillamente adoperare soldi pubblici in una situazione di un certo tipo molto difficile che e non dimentichiamo che potrebbe esserci anche qualche terrorista in mezzo a tutta questa Ne gente. hanno trovati già, ne hanno già stati trovati. C'è il problema di sicurezza. Percentualmente ci sarà anche questo, però quindi ci sarà anche questo. Certo che il sistema delle falle però non possiamo mettere ogni volta un ulteriore problema che solo quel problema necessiterebbero molte ore di discussione. Cerchiamo oggi di parlare di come fare accoglienza, cosa l'Europa ci può dare, perché prima si diceva l'Europa non facciamo niente in Europa, ma siamo noi che dobbiamo andare dai progetti FAMI, prendere, presentare. Io sono partner di un progetto con UAV, Università di Venezia, su FAMI. Cioè basta muoversi, basta fare. Che risultati hai ottenuto? E sono stato finanziato. No, perché per me mi lasciava molto perplessa la possibilità di attuare un progetto di rimpatrio su, chiedo scusa, su richiesta dei migranti. Sì. Perché se lei ha visto le interviste prima, i migranti in inglese, ma era chiaramente comprensibile, dicevano voglio i documenti per potermene andare. Questo vogliono il permesso di soggiorno, lo status per uscire dal centro di accoglienza e andare dove vogliono loro. Loro non vogliono tornare in patria. Io non ho detto che quella è la soluzione. Io ho detto che ci sono molte soluzioni su vari ambiti e a vari livelli, di cui tra l'altro ho citato, perché chi ha inventato lo SPRAR, che ho incontrato a Roma, mi ha in questo momento, esattamente in questo momento, mandata la modulistica per il progetto di rimpatrio, ma è uno, per carità. Potrei citare benissimo i progetti di cooperazione decentrata che lavora molto per bloccare i flussi lì, cambiando i rapporti. Cioè c'è molta carne al fuoco, ci sono molte parole da dire, ovviamente non possiamo farle in questa trasmissione, ma non era quella la soluzione. No, ecco. È una delle soluzioni, ovviamente. No, io voglio dire che per quanto possa esistere la soluzione, non credo che avrebbe delle adesioni. Cioè, per l'impressione che io ho, dai dati fattuali che ho, i richiedenti asilo che sono in Italia non hanno nessuna intenzione di tornare dal loro paese d'origine, per una serie più variegata di motivi, fra cui, non ultimo, un problema economico di desiderio di migliorare le loro condizioni sociali. Però, aspettative e speranza. Bressa. Sì, per chiudere, divertente l'approccio con il quale l'amico del Movimento 5 Stelle ha voluto affrontare il tema, nel senso che è sempre facile, quando non si ha una responsabilità di governo, poter accusare insomma, chi deve prendere le decisioni
e far apparire tutto come se fosse solo una questione di volontà, perché basterebbe voler sistemare le cose e si sistemerebbero. Evidentemente la questione è un po' più complicata di come viene descritta e spesso anche fatti recenti, penso per esempio alla gestione del Comune di Roma, ci dimostra che le persone che avevano tutte le soluzioni in tasca e che adesso ci dicono che se fossero loro al governo probabilmente impedirebbero alle mafie. Siete sempre in divisa, ragazzi, tirate giù i gradi un attimo, mettetevi in pigiama. Arriva una persona in infarto in ospedale e dai colpa al medico che lo soccorre. Ho capito, ma scusa. Le persone che avevano tutte le soluzioni in tasca, voi che avete tutte le soluzioni in tasca, che gli altri sono il sistema fallimentare e che voi basta una questione solo di volontà, perché a sentire questi discorsi sembra solo la volontà, sembra solo la volontà, ma io lo dico per dovrebbero essere quelli che sistemano i problemi e state combinando disastri peggiori, per cui forse è meglio, uscire dalla dinamica per cui tutto è un complotto e solo voi siete i portatori, come dire, dell'interesse reale dei cittadini, mentre gli altri non hanno questo tipo di dignità che voi vi autoattribuite. Purtroppo i vostri giornali non le dicono. Per cui mi piacerebbe, insomma, poi nella questione, diciamo, di idealità, che anche voi vi calaste nella normalità, provaste a confrontarsi con gli altri per trovare soluzioni anche condivise ai problemi, piuttosto che costruire questa cornice macchiettistica per cui voi siete gli unici che avete le soluzioni perché siete quelli puri e onesti, mentre gli altri non sono in grado di fare le cose. Tra l'altro poi andando a constatare nel pratico che quando avete in mano la macchina, quella macchina sbanda e spesso va a sbattere. È scassata la macchina, l'avete scassata voi. Per cui poi non voglio poi continuare su questa... No, poi se no non ne usciamo più. L'ha scassata l'Italia, l'avete scassata voi. No, ma non andiamo sul tema dopo. Con una cosa molto semplice, si parla di trovare soluzioni. Perché Movimento 5 Stelle e anche Lega non sono favorevoli per esempio alla creazione dei CIE, che sono un sistema che permette di trovare una persona che è clandestina, la si accompagna al centro di identificazione e espulsione, che saranno fatti vicino agli aeroporti, non a caso, e possono essere rimpatriati, saranno più piccoli, fammi terminare, saranno più piccoli, delle polveriere tutte le regioni. Allora, è stato sai qual è la tua soluzione? Dare il foglio di via. Il foglio di via, quando c'è il clandestino, lo prende, lo accartoccia, lo butta sotto la siepe e continua come se non fosse successo nulla. Questo è ciò che non funziona. Questo è quello che fai ci vuole serietà, ci vuole serietà. Solo una cosa. Non lo puoi fare se non ci sono i centri di identificazione ed espulsione. Per cortesia torna a casa tua. Ecco, io mi rifaccio quando diceva Gallinaro. Ma se si dice che bisogna fare i rimpatri e non vuoi i centri di identificazione e espulsione, come li fai i rimpatri? Ma il centro di identificazione lo devi fare nel paese d'origine, ma come te lo devo dire? Ma a casa tua, se uno bussa alla porta, lo controlli subito o come fai? Come fai ad esperire? Cioè, io vengo a casa tua, busso alla porta e mi dici accomodati, fra 3 giorni se vedo chi sei. Ma che discorsi sono? Ma non volete neanche le espulsioni. Ma se uno arriva a casa tua, ti bussa alla porta, cosa gli dici? Accomodati e poi dopo 3 giorni gli chiedi chi è? Allora io vorrei che Bressa mi dicesse quante persone che hanno ricevuto il diniego dalla commissione territoriale sono state rimpatriate. L'hai fatto? L'hai fatto? L'iter per accertare se ha meno chiaro, io volevo chiedere di asilo in un giorno. So che i 5 Stelle, se fossero loro, avrebbero probabilmente una chiavetta USB magica che gli dà Beppe Grillo. No, io le chiedo solo questa. Non faccio. io chiedo questo. In 30 secondi qual è l'intenzione vera della persona che già nei paesi del Nord Africa. Però siccome io ancora non sono così evoluto come loro e non ho ancora capito. No, però lei ha detto una cosa, io posso chiedere solo questa. Si vede un secondo, mi risponda a questa domanda. La discussione, scusate. No, infatti, fermo là. Allora, il problema è che se Gallinaro ha fatto un'osservazione, mi sembra che abbia fatta lui, che è un problema oggettivo. Se è vero, come sembra che per adesso Minniti è riuscito a fare un accordo soltanto con la Libia e basta, gli altri paesi anche questo non è vero, perché ci sono accordi internazionali bilaterali con la Nigeria, si diceva prima. Quindi l'aereo partirebbe da Marco Polo e potrebbe arrivare in Costa d'Avorio. Adesso ci si è svegliati per trovare gli accordi bilaterali, è una narrazione. Quindi Renzi non ha fatto niente fino adesso, è una mettere? No, ci sono già una serie di accordi bilaterali. Con la Libia è stato possibile farlo adesso, perché adesso inizia ad avere una sua solidità il governo. Ma può partire l'aereo e arrivare in Costa d'Avorio pieno di ivoriani fino al collo? Sì, e ci sono già dei rimpatri, ce ne sono migliaia ogni
ogni anno di rimpatri. Non è vero, di la verità, numeri bassissimi. perché allora se esiste veramente l'accordo con la Nigeria, mi fai capire per quale motivo non rimpatriano i nigeriani, che sono l'80% dei richiedenti asilo nelle commissioni territoriali nostre del Veneto, l'80%. Centri di identificazione e espulsione e risorse per fare questo. Allora, mi stai cambiando argomento. Hai detto che abbiamo... Che siano impiegate per fare Frontex, Commissione Mogherini, ci sono le risorse. Oggi Francesco Iori sul Mattino dice una cosa molto intelligente, cioè il vero clandestino qua è l'Europa, perché se quelle risorse che il sindaco ha richiamato prima fossero impiegate per esempio per far sì che i rimpatri dai centri di identificazione e espulsione portassero queste persone nel paese d'origine, avremmo risolto quella parte di immigrazione clandestina che se risolta permette di lavorare su quelli che invece dobbiamo integrare. I rimpatri veloci addirittura ci sono. Ma è questo che sto dicendo, i rimpatri spontanei secondo me sono inattuabili, i rimpatri invece previsti sono per finanziati, legge, certo, dai di soldi questo sto dicendo, ne abbiamo di casi di persone che hanno ricevuto i dinieghi in maniera definitiva a migliaia, non ne vengono rimpatriati una percentuale bassissima, stiamo parlando del 10-15%, intanto abbattiamo il numero di immigrazione non giustificata che abbiamo qua, visto che tanto comunque continuiamo a subirne. Chiaro. Io devo chiudere la trasmissione, devo fare Luigi Sposato, Gallinaro, una battuta di chiusura e poi Luigi Sposato. Volevo dire che c'è un dato che sembra interessante. Alla presentazione del dossier migranti danno a Padova la variazione del saldo naturale demografico negativa per la prima volta su tutti i figli nati dai cittadini di origine italiana ai cittadini di origine straniera. Significa che i nati in assoluto sono minori dei morti. E cosa significa quindi? E questo cosa ti dice? Diceva la maestra. Cosa vuole dire? Cosa ti dice? Che si sono resi conto che non hanno lavoro non possono far figli, insomma, che non hanno soldi. No, le spiegazioni noi non lo sappiamo, ma vediamo questo dato e sappiamo che le nuove generazioni non sono sufficienti a riempire il deficit demografico. Allora sosteniamo le famiglie, aiutiamogli a fare figli. Vabbè, non voglio entrare in polemica, ognuno ha la sua soluzione. Ma dico io, quanti colleghi ho di 40 anni che non hanno fatto neanche il primo figlio perché non, al lavoro non abbiano letto il funziona? libretto di istruzione. Io voglio dire solo questo. Una battuta di chiusura perché sono di chiusura. Se un atleta si rompe una gamba, spesso succede che potrebbe approfittare di questo incidente per risorgere più forte di prima. L'immigrazione è un dramma, nessuno la vuole. Le persone stanno meglio a casa loro, gli africani sono convinti che non sono felici di venire qua. Se ci vengono, è un dramma per tutti, cerchiamo di risolverlo tranquillamente e di vedere se all'interno di questo potrebbe esserci anche qualche vantaggio, cioè il completamento del nostro deficit. Non era 30 anni fa, 20 anni fa, con la prima ondata. Velocissimo, Luigi. Allora c'era benessere. C'era benessere, c'era l'economia che girava. Tutti quanti eravamo più recettivi, avevamo bisogno. Oggi non è così e nasce il problema. Quindi probabilmente dovremmo spostare l'attenzione allo sviluppo economico, al lavoro, a creare benessere. Che è il primo problema per tutti gli italiani. Bene, allora sono più tolleranti anche verso situazioni di disagio. Quindi secondo me quella è la strada da intraprendere. A me è piaciuto, tu Elena, vedi che nelle trasmissioni io faccio delle domande, a me piace molto domandare perché quando domandi ricevi risposte e impari. A me è piaciuto molto il discorso che hai fatto, Sindaco, il discorso che bisogna saperle le cose. Ecco, sapere che per quanto riguarda l'immigrazione ci sono delle opportunità comunitarie che non vengono utilizzate per negligenza, per pigrizia, per volontà, questa è una cosa che fa male al cittadino. Ecco, io credo che bisognerebbe veramente avere una panoramica completa della problematica, comprese anche le possibili soluzioni. Perché noi, e chiudo, siamo portati sempre, come abbiamo detto prima, a reagire a delle emergenze, mai a lavorare con le piccole cose quotidiane, che poi sono quelle che ti danno il risultato. Noi pensiamo in grande, però non facciamo le cose che fa la gente semplice, no? Mettere un passettino dopo l'altro per risolvere i problemi. Quindi informarsi bene. Perché? Perché fare questo significa fatica.
e spesso la politica non ha voglia di fare fatica. Esatto. Allora, dobbiamo chiudere, grazie a tutti quanti voi di essere intervenuti, naturalmente con il vostro apporto per riuscire a comprendere qualche cosa in più, comunque mi sembra siano emersi anche degli aspetti molto interessanti. E io vi lascio, buona serata, buonanotte, noi ci rivediamo domani, vi lascio naturalmente a Quinto Piano dopo la pubblicità. Buon proseguimento, grazie.